Alessandro, a Sacile c'è una realtà, diciamo, importante per quanto riguarda le fiere ornitologico-venatorie. Si chiama Sagra degli Osei, la fanno l'edizione principale è ad agosto, poi c'è anche un'edizione ridotta primaverile. Siamo qui per capire perché e spiegare perché dire no a questa sagra. La sagra degli Osei è una sagra tristissima, non è la sagra degli Osei, magari ci fosse una festa degli uccelli, che gli uccelli liberi, ma è una festa della gabbia, cioè la festa degli uccelli in gabbia. Alla sagra degli Osei si possono vedere gli animali come non si devono vedere e come si spera nel futuro non si vedano mai più, animali ingabbiati, animali tristi, animali sofferenti. Ogni anno un gruppo di animalisti si reca proprio presso la sagra sia per manifestare il proprio disagio nei confronti di una festa che è fuori dai tempi. Ormai la natura deve essere aiutata, non deve essere repressa e soppressa e fatta oggetto di maltrattamenti. E lì abbiamo modo di constatare ogni volta che gli animali non sono tenuti bene, che soffrono, che la sagra non è degli osei ma è degli umani per gli uccelli in gabbia. L'anno scorso addirittura in un banchetto che ha ricevuto addirittura il premio della Proloco, dei canarini sono morti perché gli stessi espositori li hanno lasciati al sole. Queste persone sono state sanzionate e condannate penalmente per il reato appunto di aver abbandonato al sole questi animali, cioè per diciamo detenzione incompatibile con la loro natura. È una cosa triste, quello che avviene a Sacile è una cosa che non deve scomparire, è diseducativo. Purtroppo dietro queste sagre non c'è solo cultura e tradizione, ma c'è anche molto business, è il business degli uccellatori e il business anche degli allevatori. Per farli cantare gli uccelli in primavera, non in primavera, in estate, questi uccelli vengono spesso detenuti in condizioni che non sono compatibili con la loro natura, vengono tenuti al chiuso, al buio. In estate gli uccelli hanno già i piccoli e quindi non cantano. Il canto è fatto per richiamare la femmina ed è fatto in periodo primaverile. Il fatto che vengano fatti cantare in agosto, verso la fine, dovrebbe lasciar pensare a tutti i visitatori che è una sagra che è contro la natura, non è per la natura. Noi da anni la combattiamo e pensiamo di avere già inciso su diverse coscienze. Il dibattito è sempre aperto, anche quest'anno faremo il nostro possibile per contrastarla e quindi queste sagre vanno assolutamente combattute e sono la sagra della disperazione, non è la sagra degli Osei. Alessandro, vogliamo spiegare a chi non la conosce che cos'è la FIMOV? La FIMOV è una federazione italiana appunto che sostiene le fiere venatorie ed ornitologiche. Ovviamente ha al suo interno importanti esponenti del mondo venatorio e non è solo un'associazione culturale per le mostre ornitologiche, al suo interno ci sono esponenti appunto spesso legati anche al mondo politico ed è molto forte e importante. Organizza fiere ornitologiche in tutta Italia e bisogna fermarla. Si creò qualche anno fa un movimento anche per fermare Stop FIMOV a cui partecipai, bisognerebbe ricrearlo, purtroppo non è facile, soprattutto in primavera quando incominciano queste fiere ornitologiche, organizzare dei presidi in tutte le fiere della regione e fuori regione, però potremmo farlo perché la FIMOV di fatto è quella che sostiene di più questi progetti, che ha il denaro, è finanziata per organizzare queste fiere e soprattutto l'appoggio spesso trasversale della politica.